Condizionata sul miglio per cavalli di 3 anni, sono 8 dietro l'autostart. Cinic Daghi, Centauro Pel, Cesare Augusto DVS, Chimera Gall, Clarissa Lewis, Contigo. In seconda linea Cazzaniga Light e Creed Matley. Favore in chiusura per Chimera Gall, numero 4, Antonio Velotti in sediolo. Partiti con 3 cavalli su di una linea, Centauro Pel, al largo Chimera Gall e fra i due Cesare Augusto che si accoda in seconda posizione, mentre ha preso il comando Centauro Pel. Chimera Gall costretta all'esterno a retrocedere o a rimanere comunque in una posizione certo scomoda. 15,4 per i 200 iniziali per l'allievo di Maurizio Visco, che ha sempre in schiena Cesare Augusto DVS. In terza posizione è invece Cinic Daghi, quarto iniziale che se ne va in 31,3, all'esterno ora risale Chimera Gall e non ci sono alternative del resto. Risale gradualmente all'esterno e si trascina Contigo. 600 iniziali che se ne vanno in 47,6, 16,3 il parziale in curva per Centauro Pel, che continua a guidare con all'esterno ora Chimera Gall. Lungo la corda rimane Cesare Augusto con al largo Contigo, che è seguito a sua volta da Cazzaniga Light. Lungo la corda vanno invece Cinic Daghi e Clarissa Lewis. 1,29 per gli 800, il chilometro che scorre via in 1,18,5 per Centauro Pel. All'esterno si impegna Chimera Gall, lungo la corda rimane Cesare Augusto DVS, cavalli a 500 dalla conclusione, ora accelera il leader. Sembra accusare all'esterno Chimera Gall, al largo dalle prime battute, viene via in terza ruota Cazzaniga Light, intanto parziale in 14,9, affronta la curva finale con 2 lunghezze di margine. Centauro Pel che allunga ulteriormente, è seguito da Cesare Augusto lungo la corda e Cazzaniga Light al largo. Completamento della piegata, ingresso addirittura d'arrivo con Centauro Pel che a un centinaio di metri dall'arrivo. Squalificato. Allunga ancora per concludere netto vincitore nei confronti di Cesare Augusto, e al terzo finisce Cazzaniga Light 1,16,7, 29,7 a chiudere. Quando fa percorso Centauro Pel è sicuramente cavallo interessante in chiave in prospettiva futura. Maurizio Visco lo porta al comando fin dalle prime battute. Oggi non ha fatto alcuna piega Centauro Pel e si è affermato nettamente su Cesare Augusto DVS, che finisce buon secondo davanti a Cazzaniga Light. 2-3-7 l'arrivo della quinta corsa Arcoveggio.